Sono appassionato perché la cucina popolare parla di storia del passato, no? Parla dei ricordi delle nostre nonne, mamme, zie. Quindi non si può sprecare, perdere, andare a scemare. Non è rispettoso, ecco, non è rispettoso abbandonare questo modo di cucinare, queste vecchie ricette, lasciarle perdere così, buttate al mare. Per far entrare queste cucine moderne, piatti moderni, tutto quanto, senza, cioè io mio figlio non posso non fargli conoscere quello che mia mamma o mia nonna cucinava.